interpretazione del canto che mi sono trovata a leggere qui al Teatro Savoia è un'invettiva senza troppi filtri che il sommo poeta muove contro la situazione politica in realtà in quel momento presente in Italia. Non lascia fuori assolutamente né Stato né Chiesa e un pochino, neanche troppo poco, si potrebbe ricalcare la stessa invettiva anche ai tempi nostri, periodo in cui a livello politico non c'è questa grandissima serenità né tantomeno capacità di gestire un paese in difficoltà ora come allora. Come tutti i sesti canti, quindi sia quello del paradiso che dell'inferno che del purgatorio, hanno una forte valenza politica. Nello specifico, nella parte che ho letto io, c'è una vera e propria invettiva da parte di Dante rivolta al malcostume italiano di allora come di oggi, di una politica senza regole e senza freni. La città che si scontra con la città vicina, le famiglie che si scontrano tra di loro, famoso è nel brano anche la guerra intestina tra Montecchi e Capuleti. L'attualità di questa porzione, diciamo così, di Divina Commedia è evidente, corrispondendo assolutamente ad una situazione moderna che tanto leggera e tanto limpida non risulta essere. Quindi la scelta di portare questi versi è stata, diciamo così, incentrata proprio sul desiderio di creare un parallelismo tra quello che era all'epoca di Dante e quello che è ai tempi moderni, anche a causa di una pandemia che purtroppo continua a dare grandi problemi. Ai serva Italia, di dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di province, ma bordello. Quell'anima gentil fu così presta, sol per lo dolce suon della sua terra, di fare al cittadino suo qui vi festa. E ora in te non stanno senza guerra li vivi tuoi, e l'un l'altro si rode di quei cumure una fossa serra. Cerca, misera, intorno dalle prode le tue marine, e poi ti guarda in seno, se alcuna parte in te di pace gode. Che val perché ti racconciasse il freno giustiniano se la sella è vuota? Sans'esso fora la vergogna meno. Ahi, gente che dovresti essere devota e lasciar seder Cesare in la sella, se ben intendi ciò che Dio ti nota. Guarda come sta fiera è fatta fella, per non esser corretta dagli sproni, poiché ponesti mano alla predella. O Alberto Tedesco, che abbandoni costei, che è fatta indomita e selvaggia, e dovresti inforcarli i suoi arcioni. Giusto giudizio, dalle stelle, caggia sopra al tuo sangue, e sia nuovo e aperto, tal che il tuo successor temenza naggia. C'avete tu e il tuo padre sofferto, per cupidigia di costadi stretti, che il giardin dell'Umperio sia diserto. Vieni a veder Montecchi e Cappelletti, Monaldi e Filippeschi, uom senza cura, color già tristi e questi con sospetti. Vien, crudel, vieni e vedi la pressura di tuoi gentili, e cura lor magagne, e vedrai Santa Fior come oscura. Vieni a veder la tua Roma che piagne, vedova e sola, e di e notte chiama. Cesare mio, perché non m'accompagni? Vieni a veder la gente quanto s'ama, e se nulla di noi pietà ti muove, a vergognar ti vien della tua fama. E se licito me, o sommo Giove, che fosti in terra per noi crocifisso, soli giusti occhi tuoi rivolti altrove? O è preparazion che nell'abisso del tuo consiglio fai per alcun bene in tutto dell'accorger nostro scisso? Che le città d'Italia tutte piene son di tiranni e un Marcel diventa ogni villan che parteggiando viene. Fiorenza mia, ben puoi esser contenta di questa digressione che non ti tocca, mercè del popol tuo che si argomenta. Molti han giustizia in cuore e tardi scocca per non venir senza consiglio all'arco, ma il popol tuo l'ha in sommo della bocca. Molti rifiutan l'on comune incarco, ma il popol tuo sollicito risponde, senza chiamare, e grida, i mi sobbarco. Or ti fa lieta, che tu hai ben onde, tu ricca, tu con pace e tu con senno, s'io dico il ver, l'effetto non nasconde.
Atene e Lacedemona, che fenno l'antiche leggi e furono sì civili, fecero al viver bene un picciol cenno verso di te, che fai tanto sottili provvedimenti, che a mezzo novembre non giugne quel che tu d'ottobre fili. Quante volte del tempo che rimembre, legge, moneta, ufficio e costume, hai tu mutato e rinnovate membre. E se ben ti ricordi e vedi lume, vedrai te, somigliante a quella inferma, che non può trovar posa in sulle piume, ma con dar volta suo dolore scherma.